In questo video parleremo di uova di canarini e uova di pappagallini. Bentornati! In questo periodo dovrebbero fare le uova i canarini e i pappagallini. Ho già trovato alcune uova di canarino e quindi adesso sicuramente troverò il secondo uovo e speriamo anche che nei prossimi giorni altre canarine cominceranno a fare l'uovo. Le prime uova di canarino sono arrivate. Per adesso solo 2 coppie, ma credo che da un giorno all'altro quasi tutte le coppie deporranno, perché la femmina comincia a stare un po' dentro al nido, è molto gonfia, i nidi sono stati completati quasi tutti. All'inizio le prime 6 coppie hanno fatto il nido praticamente lo stesso giorno. Avevo una femmina che gli avevo messo per esempio un nido esterno e uno interno, e quello esterno era chiuso. Ho sostituito il nido esterno chiuso con un esterno aperto e lì ha cominciato subito a fare il nido. Quindi questo vuol dire che a volte hanno bisogno proprio del posto giusto, quello che vi ho sempre detto, del nido giusto. Non fermiamoci a un nido solo, lo mettiamo in un posto e aspettiamo. Forniamoli magari 2 nidi, e anche con 2 nidi a volte bisogna andare a capire che quella femmina magari vuole un nido diverso. Quindi io forse li vizio un po', però perlomeno in una settimana adesso quasi tutti i nidi completati. Quindi ho provveduto alla sostituzione delle uova per fare in modo che saranno messi in cova tutte le uova insieme, e in questo modo tutti i piccoli nasceranno insieme. I canarini depongono un uovo al giorno, di media ne depongono 4 o 5, poi ci sono casi dove ne depongono 6, 7, però di norma 4-5 uova. L'ultimo sarà di un colore diverso, e quel colore indica che quella canarina ha finito le sue uova. Non è forse una regola, potrebbe essere un caso, però insomma tenete a mente questo colore dell'ultimo uovo. Quando arrivano le uova siamo tutti contenti, perché praticamente si va a chiudere un cerchio. Abbiamo fatto una bella preparazione e finalmente ci sono le uova. Ma qui bisogna stare molto attenti. Lasciamo la femmina tranquilla, lasciamo la coppia più tranquilla possibile, da quando poi andremo a mettere le uova vere. Cerchiamo di non mettere le mani sempre dentro al nido, quindi va bene fare la sostituzione delle uova per fare nascere eventualmente i piccoli tutti insieme, stando molto attenti a maneggiare le uova, perché si potrebbero rompere e poi si va a rovinare tutto. Quindi a volte, se uno non se la sente, è meglio che le lascia dentro al nido. Nasceranno sfasati, pazienza, però se uno non è sicuro o ha paura di romperle, è meglio che le lasci nel nido. Ci sono delle pinzette apposta per prendere l'uovo, ognuno poi si ingegna con un metodo tutto suo, e bisogna stare attenti. Dopo 13-14 giorni, ma io metterei anche 15, perché magari chi inizia un pochino prima ci può mettere l'uovo qualche giorno in più, nasceranno i pulli di canarino, e quindi poi affronteremo anche questa fase. Lasciamo la coppia in pace. Molti mi chiedono: ma devo dividere il maschio? No, la coppia non va divisa. Si divide in casi eccezionali, in casi dove magari il maschio va a disturbare. Magari il maschio vuole di nuovo accoppiarsi e magari disturba la femmina, la fa alzare e magari a volte può rompere anche le uova. Ma normalmente la coppia va lasciata insieme, perché insieme affronteranno tutto questo periodo, insieme daranno anche da mangiare ai piccoli. Altri mi dicono prima di fare le uova: guarda che litigano, si rincorrono, forse è meglio che li divido? No, praticamente il maschio cerca l'accoppiamento con la femmina. Se la femmina non è ancora del tutto pronta, scappa, e quindi lui la insegue, e questo è del tutto normale, perché a breve anche lei poi non scapperà più e ci sarà l'accoppiamento. Ora, il problema è quando si hanno le femmine già pronte e i maschi non la calcolano. Quindi vuol dire che
il maschio non è pronto. Ma se i maschi sono pronti e le femmine sono un pochino indietro, è un bene, perché i maschi, una volta che sono pronti, rimarranno pronti per tutta la stagione. E non appena saranno pronte anche le femmine, ci saranno le uova e il rischio di uova vuote si abbassa. Io ho avuto le prime 6 coppie che mi hanno fatto subito il nido, vuol dire che erano femmine già molto avanti, e 2 di queste dopo 6 giorni mi hanno fatto le uova, altre me le faranno domani o dopodomani, altre ancora, quelle che poi hanno costruito il nido magari verso 2-3 giorni dopo, è chiaro che magari fanno le uova un pochino più in là, ma quelle uova so che saranno piene, perché il maschio era pronto, la femmina magari ha avuto bisogno ancora di quei 2-3 giorni, magari uno stimolo maggiore anche in presenza del maschio, ha costruito il nido, quindi vuol dire che adesso lei è in modalità deposizione, e a breve, insomma, se si sono accoppiati 2-3 giorni dopo, è chiaro che le uova arriveranno 2-3 giorni dopo. Normalmente dopo l'accoppiamento per i canarini passa circa una settimana. Non sempre riusciamo a vedere l'accoppiamento, a volte si sono accoppiati e non lo sappiamo, però nei canarini è facile vederli. Se vi mettete in un angolino e li osservate, insomma, prima o poi questo succede. Magari le prime volte il maschio inseguirà la femmina, lei scappa, dopo qualche giorno, insomma, l'accoppiamento di solito avviene. Adesso andiamo a vedere dai pappagallini cosa sta succedendo. Allora, qui bisogna stare un pochino più calmi, uno perché il locale è più piccolo e bisogna muoversi piano, altrimenti si scontrano i nidi. Una coppia di inseparabili mi ha fatto le uova subito, perché veramente era pronta la femmina, lì ho tirato un po' tanto. E in questi giorni, insomma, sto aspettando tutti, perché praticamente sono tutte le femmine dentro ai nidi e le uova arrivano. C'è anche una calopsite che è dentro al nido, praticamente da ieri è lì, si alza, va a mangiare, va a bere, ma poi torna dentro al nido, quindi è chiaro che è prossima alla deposizione. Non voglio farle spostare perché non voglio disturbarle, perché comunque insomma ci vuole anche un pochino di tranquillità per poter fare quello che fanno, anche perché le femmine si stancano molto, devono fare le uova, poi le devono covare, devono cambiare temperatura, quindi bisogna lasciarli molto tranquille. E potete vedere che è un po' così per tutte le coppie. Ho le femmine praticamente tutte dentro ai nidi, che siano cocorite, inseparabili o calopsiti, e i maschi fuori che aspettano. Quindi siamo veramente in attesa. E questo dopo una settimana. Oggi sto registrando, è domenica, domenica 1 marzo, e i nidi li ho messi domenica 22 febbraio. Diciamo che siamo nella situazione ideale. Per fare questo bisogna conoscere molto bene la specie che si alleva e soprattutto documentarsi sempre prima di prendere degli animali. Invece molte volte, anzi spesso, per non dire sempre, le persone si documentano dopo. Incovata in corso, vede un po' in giro che si mettono i nidi, quindi mettono i nidi, e poi quindi non sanno gestire la situazione, e questo è sbagliato. Quindi prima informarsi e poi procedere. I pappagallini depongono al pomeriggio, quindi credo che oggi pomeriggio già un'occhiatina ce la darò, perché potrebbe veramente arrivare qualche uovo. Avete visto le prime uova, giorni di incubazione delle uova, le cocorite circa 18-19 giorni, le calopsiti 20 giorni, mentre per gli inseparabili ci vogliono 23 giorni. Poi chiaramente non sono delle macchinette, ci può volere un giorno in più, come magari qualche uovo si schiude anche un giorno in meno. Però più o meno, insomma, bisogna sapere il periodo di incubazione delle uova e quindi quando aspettarsi i piccoli. Io vi saluto, vi chiedo un like per sostenere il lavoro che sto facendo, scrivetemi nei commenti se anche voi avete le uova e ci vediamo al prossimo video, dove continuerò a farvi vedere quello che succede nel mio allevamento, quindi non mancate, e ci vediamo la settimana prossima con un nuovo video, e tutti i giorni
per aggiornamenti o curiosità. Seguimi su tutti i social. Ciao e a presto!